Il cuore stasera mi disse, non sai, la rosa bruna incantevole, dorata da una chioma bionda e dagli occhi lucenti e bruni con lei, che di grazia imperiale incantava la rosa a freschezza di mattini e tu seguivi nell'aria la fresca incarnazione di un mattutino sogno e soleva vagare quando il sogno e il profumo velavano le stelle che tu amavi guardar dietro i cancelli, le stelle, le pallide notturne che soleva passare silenziosa e bionca come un volo di columbe certo è morta, non sai, era la notte di fiera della perfida Babele salente in fasci verso un cielo affastellato, un paradiso di fiamma in lubrici fischi grotteschi ed indinnare d'angeliche campanelle e gridi e voci di prostitute e pantomime d'ofelia stillate dall'umile pianto delle lampade elettriche una canzonetta volgaruccia era morta e mi aveva lasciato il cuore nel dolore e me ne andavo errando senza amore lasciando il cuore mio di porta in porta con lei che non è nata con lei che non è nata eppure è morta e mi ha lasciato il cuore senza amore eppure il cuore porta nel dolore lasciando il cuore mio di porta in porta grazie a tutti grazie grazie grazie